Ehi, ciao a tutti ragazzi, sono Diego, sono Brero, oggi siamo ritornati dopo tantissimo tempo su Fortnite con la Delta Plano Challenge Sparte seconda Gente, gente lassù, brah Dove, dove, pinga, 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 pinga Basta se no mi danno il copyright Dov'è l'altro tipo? Io gli vado a TASA Sta scappando Non puoi scappare Ma guarda Cattico verde Prima di guardare questo video Vi consiglio di vedere Quello prima Perché se no non capirete nulla di quello che sta per Di quello che sta per succedere in questo momento Io attero sul tetto come su Spider-Man E ora di volo Vai, venghite Venghite che mi si sta rompendo l'eliquotero Vengo, vengo, avete conti di un spa E ce ne ho pochi? Oddio stavo per andarcene via Due là, due laggiù, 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 dentro Ok, una terra C'è altri tizi, c'è altri tizi Dai sparano, andiamocene via Andiamocene via Andiamocene via Non importa da dove Vabbè, sparano C'è il barrette E infatti andiamocene via di qua Dai, andiamocene via Dai, andiamocene via Forza Dai, andiamocene via È la challenge No, ma vale È una cura Ah, è vero No, no, no È una cura È una cura, vale Altro elicottero Battaglia aerea Battaglia aerea Battaglia aerea Diego, no E siamo morti Atterra, atterra, atterra Atterriamo sul Atterriamo sul fiume Atterriamo sul fiume Facciamoci prima Lea Ora ci muore No Atterriamo sul fiume Ah, d'onde Non ci sono morto Non ci sono morto Vabbè, se sull'acqua non ci mu- Dov'è l'elicottero? Dov'è il mio elicottero? L'ho pagato mille mila euro All'acqua Ma va, ma, ma Forte, dai, tu che sfidi le leggi della fisica Come? Spiegami come Spiegami come Ma che Ami Avete colpi? Non è niente C'è 3, 2 No, stavo facendo il colto della rovescia Ma dai Ah, no, no Ci serviva Eh, sì, guarda Ci serviva Non si sapeva Lea, guarda Lea Sono full Proprio full Da un po' di legno Un po' di ferro E di metalli Sì, un po' Di roba Di come si chiama Di macchone E di ferro Che c'è? Poi è uno sparone Di sparabello No, io sono full Ma che c'è il full? Full vuol dire anche con cento di scudo Vabbè, io sono full Io non ce l'ho Allora 3 Oh, raga, ce l'ho 3 contro 4 Uh, no, ci facciamo la vittoria reale No, no, la putta Raga, 62 distinto Ma perché? No, light ground, no Light ground, no Light ground, no Nobody, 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 nobody Nobody out ground No, io lo devo prendere No, ci hanno lo scarre e tutto Ecco, avete colti pompa E io ce ne ho pochi Vabbè, tieni, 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 tieni 17, meglio di niente Grazie Eh, io starei qua No, ma ci avevano il vampa questi Allora, tenghite due a testa Due te, Ivan No, no, siamo 3 contro 2 Sì No, raga, se facciamo la vittoria Siamo, cioè Non dirlo No, però qual è la seconda vittoria? Non la gufare, non la gufare Non si gufano le cose Andiamo in centro Eh, eravamo prima in centro Visto l'auto non c'è a piegare Raga, seguitemi, seguitemi Raga, io c'è una jump No, esatto Ma perché l'hai sprecata? No, ce l'ho di 3 Ah, allora, dillo Mettila, mettila, mettila Mettila Aspetta Aspetta No, no, no Lea Il sempre, il solito Ma questo è forte? Sì, guarda quel loot Che loot c'ha? Sì, due noi, due noi, due noi Va bene Sì, guarda che loot Stacco Vabbè, almeno siamo arrivati i secondi Con quello del teplano challenge Sì, guarda si ritrovano Ma che cavolo Questa qua che è lutta Raga, mettiamo preparati Vabbè, io direi che anche per questo video è tutto Noi ci vediamo nel prossimo Ciao Ciao Arrivederci in barna Ciao Ciao